Scusi, stanno girando qualche scena di un film? Quasi. Andiamo, sventi! Non fatemi gridare! Non voglio gridare, oggi mi gira male! Giovanni, sbrigati con quell'occhio che qua cambia il tempo! Eh, dove? Vai presto, muoviti! Bisogna farlo subito! Tutti qua! Tutti qua! Venite a sentire! La sub-dola folia del capo dei predoni del deserto... Cosa fa lei qui? Scusi, io sono un ammiratore della decima morte. Beh, qui non ci può stare, se ne va. Concepisce un piano di temeraria ferocia a Felga, per favore. Oscar, il beduino crudele, sbarca sulla spiaggia dell'Arem del mistero... ...con le sue leggendarie fusciacche moresche... ...sorte di barconi ben noti sulla costa africana... ...e guida i suoi diavoli allo sbaraglio contro lo sceico bianco. Togliati i suoi diavoli all'Arem del mistero! Tirenzio! La notte africana era nel suo culmine... ...dei marmore e i saloni dell'Arem del mistero... ...le belle sulanite dormivano languidamente sognando lo sceico bianco. Solo Felga, la greca misteriosa, dorata parerina dell'Arem... ...di rammettere con questi veri! Altra creatura mediava trepida e insonne! Fatma, la schiava fedele! Oh, non sono niente tranquilla! Che cosa minaccia il mio sceico? Fammela più orientale! Voletevi! Dove vagamo? Oh, non mi chassare qui, per chi ha la ditta l'enna, eh! Oh, portami al diadema! Cori! Oh, non sono niente tranquilla! Ah, ne? Crede che riuscirò! Ma certamente, cara! Il veliero maledetto salpava verso la distruzione! La morte, l'amore! Tutti a posto, pronti! Andiamo! Pronto, Rimoli? Pronto! E' il mantello! Andalo, spesi! Al tavolo presto, che bambi al sole, se no! Che fanno? Sento con quel trucco! E' pronta la prima macchina? Pronta! Pronta la seconda? Pronta! Tutti a posto! Andiamo! Favetevi! Favetevi! Andamola! Aspetta, vota sul cammello! Avanti, su! Presto! Cosa? Oddio! Pian braccio! Pian braccio, dietro! Su! Valla dietro! Vai indietro, indietro, legge, così, alto, fermo! Guarda qui, fissa, a me, così! Va bene così, dottor? Più indietro ai baduini! Dottore, il gasco! Ah, grazie! Il megafono? Ah, bene! Tutti a posto per il rotto! Che sto sempre dall'improvviso, io lo so! Questo è un monumento, sto cavallo! Non si è morto, sta tranquillo, sta tranquillo! Io non mi può succedere niente, perché se me fermo io non mangiare più nessuno! Viva gli ombreloni! Portatemi li via! Anzi, nonno! Stavo per il volo, portatemi la ombreloni! Oscar, dove sei? Vai a posto, vai a posto! Sei pronto per il duello? Sì, è detto l'esco, è detto l'esco, è detto l'esco! Pronti? Tutto è pronto per salvare! Qui uno sulla vita! A posto quel cammello! Più avanti quel cammello! Siamo avanti! Muovete con quella pecca! Rimoli fuori le spade! Non stavo bene così, eh? Più avanti quel cammello! Più avanti così, così! Fermi! Basta così! Pronti! Fermi! Fermi così! Pronti! Pronti, pronti! Ma chi è quel cretino mio? E tu mi sai che te lo vuoi? Vabbè! Ma scemo! Vabbè! E vattene! E vattene! La ciccione! Ma chi è quello? Vattene io! Mi stavo a puntertanto, hai capito? Fermi! Fermi! Pronti! Fermi! Cazza! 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 Grazie a tutti.